Gaetano Tiracin predaje teorijsku i hermeneutičku filozofiju na Univerzitetu u Torinu. Osim u Torinu filozofiju studirao i izučavao u Heidelbergu, Parizu i Berlinu. Trenutno je Humboldtov stipendista na Freie Univerzitetu u Berlinu. Njegove interesovanja kreću se pre svega u okvirima savremene filozofije, posebno nemačke i francuske, ali i klasične i antičke filozofije. Zajedno sa Giannijem Vatimom, glavni urednik časopisa Tropos, rivista i hermeneutika i kritika filozofika. Glavna dela su mu Hegel, Heidegger i gramatika bitka, teorije suda, modalitet i egzistencija, iskustvo istine. Njegova dela prevođena su na nemački, engleski i španski, kao i na srpski, a on sam je prevodilac na italijanski francuskog filozofa Jacquesa Derride, dela Marksove sablasti i politike dejstva. Naslov izlaganja je Storicità della traduzione, istoričnost, povijesnost prevođenja. Grazie mille, io vorrei ringraziare innanzitutto gli organizzatori del convegno, in particolare Davide Scalmani, direttore di questo istituto, Petar Bojanic, Irena Fiket e Sasha Kniez, che hanno reso possibile questo convegno. In fondo anche questa è una traduzione. La traduzione è un'idea nella realtà. Per cui bisogna chiedersi se anche in questo passaggio, forse intersemiotico, a un certo punto, il passaggio dall'idea alla realtà, non si debba parlare di traduzione. Questa è un'osservazione per certi versi a margine, forse neanche tanto. Io sono sempre stato colpito del fatto che, per esempio, quando Hegel parla dello schematismo kantiano usa la parola Übersetzung, traduzione appunto dei concetti nella realtà. Nel mio intervento io toccherò ovviamente alcune delle cose che sono già state dette questa mattina sul rapporto tra le lingue, sulla perdita di cui parlava prima anche Luca, e appunto il mio intervento si intitola La storicità della traduzione. Quel che ha sempre ispirato la riflessione filosofica sulla traduzione è la constatazione assolutamente lampante che nelle lingue naturali una completa adeguazione tra una lingua e l'altra è impossibile. La traduzione mostra che il significato non è un'entità atomica che possa essere facilmente trasposta da una lingua all'altra, ma è il risultato in ogni lingua anche dei rapporti che ogni parola intrattiene con altre parole. Ha cioè una dimensione tendenzialmente olistica. La resa di queste relazioni semantiche, nel passaggio da una lingua a un'altra, comporta perciò sempre una qualche perdita. Aspetti del senso che sono più o meno espliciti in una lingua devono essere lasciati cadere nella traduzione in un'altra lingua. Questo fatto, che ci sia un inevitabile resto nel processo traduttivo, ha fatto parlare di incommensurabilità tra le lingue. Un concetto che è ripreso dalla matematica, oggi si faceva riferimento a questo concetto a proposito dell'equivalenza, appunto, con il quale in particolare si intende ad esempio il fatto che la diagonale di un quadrato non è commensurabile all'altro, e cioè che il tentativo di misurarli tramite una misura comune è semplicemente impossibile. Questo concetto è per me importante per tanti motivi, sui quali non mi soffermo qui, alcuni dei quali però emergeranno gradualmente nel corso di questo mio intervento. Si può dunque paragonare la traduzione al tentativo di commisurare i significati di una lingua con quelli di un'altra. A volte questo tentativo riesce, quando abbiamo una parola che corrisponde esattamente al significato di un'altra nella lingua di destinazione. A volte non riesce e dobbiamo allora risolvere il problema in un altro modo. Uno di questi modi è di tipo analitico. Esso consiste nello scomporre il significato originario nelle sue parti componenti elementari ed esprimerlo quindi nell'altra lingua con una sorta di somma di parole corrispondenti a questi significati elementari. Un altro modo è invece imitativo. Esso comporta una presa di coscienza dell'incommensurabilità tra le lingue e quindi la rinuncia a una trasposizione totale del significato. Schleiermacher, che è stato citato anche prima da Luca,
chiamava il primo metodo, che secondo lui era più adatto ai testi filosofico-scientifici, parafrasi. Il secondo, più adatto invece ai testi letterari, rifacimento. Ma ovviamente può accadere che molti testi scientifici possano solo essere rifatti, accade spesso per tante opere filosofiche, che nelle loro edizioni in lingua straniera sono piene di note del traduttore, nelle quali si sottolineano quelle sfumature di senso che sono andate perdute nella traduzione, e che tanti testi letterari vengono di fatto parafrasati. Non c'è dubbio però che il senso stesso della scientificità esige che un testo possa essere reso nella traduzione senza resto, letteralmente o al massimo parafrasato. La parafrasi corrisponde infatti a una razionalizzazione, cioè, per dirla di nuovo in termini matematici, al tentativo di esprimere una grandezza tramite sue parti analitiche, cioè tramite frazioni. Di qui il tentativo che gli scienziati, anche certi filosofi, e persino fondatori o seguaci di religioni hanno sempre perseguito: costruire una lingua universale, la caratteristica di Leibniz, la logica matematica, una qualche presunta lingua delle origini, eccetera, che potesse esprimere analiticamente tutti i significati veri, nella quale tradurre tutte le proposizioni vere. Perché il problema della traduzione incrocia inevitabilmente il problema dell'espressione adeguata per la verità, del linguaggio che si deve usare per esprimerla e dell'accessibilità a una tale lingua. Problemi che hanno avuto un ruolo fondamentale nella storia europea, ad esempio nel dibattito intorno alla riforma protestante, di cui quest'anno ricorre il cinquecentenario. È noto come Lutero sia stato il primo ad avere proposto programmaticamente la traduzione della Bibbia in una lingua volgare, il tedesco, iniziando però un processo inverso a quello della ricerca della lingua vera, un processo di democratizzazione della verità che in tal modo diventava e doveva essere attingibile da tutti, esponendola però allo stesso tempo alla deriva che la traduzione poi inevitabilmente comporta. Alcuni problemi teologici che lo opposero alla Chiesa, ad esempio quello della giustificazione, derivavano da oppure coinvolgevano problemi di traduzione. La mia idea comunque non è tanto qui quella di esaminare i problemi sistematici che l'esperienza elementare dell'intraducibilità pone, la quale implica importanti questioni di carattere teorico, come abbiamo visto già questa mattina, e persino etico e politico. Come questo convegno cerca di mettere a fuoco, la riflessione sulla traduzione è infatti inevitabilmente anche una riflessione sulle sue implicazioni etiche e politiche. Indicare nella traduzione, come nel titolo di questo convegno, un paradigma per l'Europa, significa sottolineare il carattere comunque plurale di questa realtà politica, che è l'Europa, la quale non nasce da un tentativo di assimilazione di una nazione da parte di un'altra, ma intende preservare, anche nell'uso fattuale delle traduzioni nelle molteplici lingue che la costituiscono, una tendenziale pari dignità delle culture. Certo, questo comporta una serie di difficoltà concrete proprie di ogni convivenza multiculturale, ma il punto, a mio parere, è proprio quello di realizzare la convivenza, dove quel che conta è il prefisso con, una modalità di connessione, di stare insieme, pur nelle inevitabili differenze. La traduzione dice questa possibilità di comunicazione nella differenza. Un'espressione con cui intendo significare il fatto che la comunicazione stessa è trasformativa, arricchente. Schleiermacher usa una bella immagine per indicare questo potere trasformativo della traduzione. Riferendosi alla cultura tedesca, egli la paragona a un terreno che, grazie all'innesto di molte piante straniere, è diventato più ricco e fecondo. Allo stesso modo, solo attraverso i contatti più diversi con le lingue straniere, una cultura si può mantenere giovane e può sviluppare pienamente la propria energia. La traduzione, le cui operazioni possono essere paragonate agli innesti, alle contaminazioni da parte di piante e organismi diversi, all'assimilazione di contenuti e significati originariamente estranei, consente quindi di rendere un terreno incolto coltivato, di arricchirlo e di contribuire alla sua prosperità, al rinvigorimento della sua vitalità e allo sviluppo della sua energia.
Svolge cioè una funzione eminentemente culturale, formativa e accrescitiva, in senso lato possiamo dire etica. Essa, come molte riflessioni filosofiche hanno sottolineato, da Schleiermacher a Ortega y Gasset, da Benjamin a Derrida, è una pratica aperta all'alterità e alla trasformazione. L'etica e la politica della traduzione possono essere definite come una esperienza e una educazione all'alterità. Partendo dalle difficoltà, dai rischi, ma anche dalle possibilità positive aperte dalla traduzione, che qui ho brevemente tracciato, vorrei allora proporre una riflessione su quella che nel titolo del mio intervento ho chiamato la storicità della traduzione, col che intendo l'idea che la traduzione svela il carattere storico del nostro stare al mondo ed è in se stessa una pratica intrinsecamente storica. Da quest'idea potranno emergere ulteriori considerazioni di carattere etico e politico. Permettetemi di partire da un esempio molto semplice e alla portata di tutti. Si trovano su internet vari programmi di traduzione automatica, da Google Translator a Babla, i quali funzionano tutti allo stesso modo. Si inserisce un'espressione o una frase in una lingua e si ottiene la sua traduzione in un'altra lingua scelta. Uno di questi, scaricabile anche sul cellulare, ha un nome molto significativo: reverso. Uno simbolo di reverso sono due frecce di diverso colore che formano un cerchio. Esse simboleggiano la possibilità di passare da una lingua all'altra e viceversa. Si è quindi portati a pensare che partendo da un testo si possa ottenere una traduzione e poi tornare indietro da questa all'originale. Una traduzione reversibile, come appunto suggerisce il nome. Si tratta di un punto determinante. Nelle riflessioni sulla traduzione ci si è infatti sempre concentrati sul rapporto unidirezionale dalla lingua di origine a quella di destinazione e non si è mai pensato che una traduzione efficace dovrebbe permettere anche il passaggio inverso, che anzi può costituire la prova, l'unica davvero incontestabile, della adeguatezza della traduzione. La reversibilità implica infatti che sia possibile passare da una lingua a un'altra senza residui, secondo una logica sinonimica o analitica, che possiamo anche chiamare digitale, di corrispondenza uno a uno. Un facile esperimento sul reverso fa vedere quanto questo sia impossibile. Anche solo per una parola, reverso dà come traduzione in un'altra lingua, come fa ogni dizionario bilingue degno di questa parola, più di una parola, il che mostra che la corrispondenza sinonimica è inevitabilmente compromessa. Se si passa alle frasi, la cosa si fa molto più problematica. Una semplice frase tedesca, ich fahre nach Hause, viene tradotta in italiano con vado a casa, ma se si cerca di tornare da qui all'originale, reverso non restituisce ich fahre nach, bensì ich gehe nach. In tedesco, come si sa, questi due verbi veicolano un significato che difficilmente può essere ripreso nell'italiano andare. La sottigliezza di significato del fare in tedesco, andare ma non a piedi, bensì con un mezzo di trasporto, è andata perduta. La reversibilità è compromessa. Questo esempio, fin troppo semplice e banale, ha lo scopo di mettere in luce una difficoltà che chiunque sia minimamente e non superficialmente pratico di traduzione conosce perfettamente. Pensiamo se sia anche solo minimamente possibile, a partire dalla traduzione in una qualsiasi lingua di un testo, ad esempio un classico, che sia l'Iliade o la Divina Commedia, l'Amleto o la Critica della Ragion Pura, per non dire del libro più tradotto al mondo, la Bibbia, ritornare al o ricostruire perfettamente il testo originale. La traduzione è quindi un processo intrinsecamente irreversibile. E questo è il primo carattere della sua storicità. La traduzione, cioè, ha in comune con i processi storici l'impossibilità di tornare indietro. Non c'è alcuna reversibilità nel passaggio da una lingua a un'altra, ma questo è ancora una conseguenza del suo carattere non digitale. Se infatti fosse possibile una traduzione digitale, quel che possiamo anche intendere una traduzione assolutamente automatica, come si cerca di fare appunto con i tanti programmi che si trovano su internet, sarebbe anche possibile tornare indietro senza alcuna perdita di senso, perché digitale significa scomponibile in elementi semplici, atomi o frazioni di significato, che possono essere composti e ricomposti
in maniera puramente combinatoria, passando da una configurazione a un'altra, come si fa con i Lego. La parafrasi, di cui parlava Schleiermacher, suppone una tale scomponibilità analitica, ma il fatto che le lingue non siano digitalizzabili è solo un altro modo per dire che sono incommensurabili. Una traduzione, infatti, non può essere rappresentata da rapporti semplici, da frazioni di significato, quanto piuttosto da rapporti analogici, a indicare il fatto che quel che si cerca di preservare nella lingua di destinazione sono piuttosto spesso dei rapporti di significato, così come essi si danno nella lingua di origine. A questo tende quel che Schleiermacher chiamava rifacimento. In questo caso si tratta di riprodurre un'identità di rapporti e non di elementi semplici, secondo il canone mimetico che Platone ha tracciato nel Sofista. Ma ovviamente anche questo può non essere totalmente possibile. E il rapporto analogico si configura non come una proporzione di identità, cioè simmetrica, ma come una proporzione asimmetrica. Anche le relazioni semantiche proprie di una lingua non vengono mai fedelmente riprodotte nell'altra, e questo nuovamente comporta l'irreversibilità della traduzione. Persino nel caso della lingua aymara, una lingua ancora oggi parlata tra Bolivia e Perù, che è stata per anni considerata come una lingua perfetta, adamitica, a causa della sua estrema flessibilità, tanto da essere stata oggetto di studi da parte di IBM allo scopo di utilizzarla per sviluppare un traduttore automatico universale, si osserva che le espressioni delle altre lingue naturali sono abbastanza facilmente traducibili in essa, ma le frasi ottenute non sono poi perfettamente ritraducibili nelle lingue da cui sono state tratte. Diciamo quindi che la traduzione è un processo analogico, asimmetrico e irreversibile. Essa orienta, come si direbbe in fisica, in una direzione la freccia del tempo. Il simbolo di reverso, quindi, le due frecce di diverso colore che girano formando un circolo, non dice propriamente quel che è la traduzione. La traduzione, una volta realizzata, direi, con quel che sembra solo apparentemente un gioco di parole, imprime un senso preciso al senso, il cui risultato è una asimmetria, l'impossibilità di tornare al senso originario. Questo movimento orientato si dice in greco con il verbo trevelin, che significa andare verso, dirigersi. Per questo possiamo dire, riprendendo ancora un concetto tratto dalla fisica, che la traduzione è un processo entropico, un processo orientato che imprime una direzione alla freccia del tempo perché comporta una perdita energetica irrimediabile. L'entropia corrisponde a una perdita di informazione, nel senso che non si può sapere né quindi ricostruire esattamente, in base allo stato finale, come era lo stato originario. Nel caso della traduzione, l'entropia corrisponde al fatto che, partendo dai significati del testo tradotto, è impossibile ricostruire pienamente e perfettamente i significati del testo originale. Il modello della traduzione digitale, e quindi reversibile, corrisponde a una sorta di razionalizzazione per la quale possiamo assumere come modello ancestrale il mito platonico di Crono nel Politico. Crono è il Kubernetes del cosmo, un nome che nel contesto in cui ne stiamo parlando diventa anche allusivo dei tentativi cibernetici, e cioè automatici, di praticare la traduzione. Egli ha cura del mondo e, scrive Platone, periodicamente lo abbandona a se stesso, facendo sì che il tempo ritorni indietro, così che i vecchi tornano giovani, i capelli bianchi ridiventano neri e tutti gli esseri viventi tornano a essere neonati per poi scomparire del tutto. Questa reversibilità della storia è, dice Platone, il più grande ed il più perfetto di tutti i rivolgimenti che avvengono nel cielo. La storia del cosmo che Platone racconta con questo mito è simile a quella di un film che si riarrotola su se stesso. Meglio, è esattamente l'immagine che del movimento e degli eventi fisici ci offre la meccanica razionale, la scienza del movimento e dell'equilibrio dei corpi, che si fonda su una totale reversibilità del tempo tramite l'idealizzazione di un mondo senza urti né attriti
senza perdite di energia né squilibrio. E quindi è chiaro che si tratta di una costruzione ideale. La reversibilità del tempo è anzi l'essenza stessa dell'idealità. La versione scientifica del mito di Crono è rappresentata dal demone di Laplace, che ad ogni istante è in grado di osservare velocità e posizione di ogni massa dell'universo e di dedurne l'evoluzione universale, sia verso il passato sia verso il futuro. Come Crono, il demone di Laplace sarebbe in grado di invertire totalmente l'ordine degli eventi, semplicemente cambiando di segno quel parametro che la meccanica razionale chiama tempo. Possiamo paragonare il demone di Laplace e il dio di Crono del politico al grande traduttore che, a partire da una traduzione data, è in grado di risalire al testo originario? Se la traduzione fosse un processo meccanico e digitale, sì. Forse il grande traduttore potrebbe ricostruire il testo originale, ma non solo, potrebbe anche immaginare l'unica traduzione corretta possibile in tutte le lingue possibili. Ma se la traduzione comporta una irreversibilità e quindi una asimmetria, se essa è un processo entropico che comporta inevitabilmente una perdita di senso, questo ideale razionalistico, proprio della meccanica razionale, non è adesso adeguato. I processi traduttivi somigliano infatti piuttosto ai processi vitali, quelli per cui Benjamin parlava di sopravvivenza, e cioè ai processi biologici, che sono per questo intrinsecamente storici. Già nel XII e XVIII secolo la concezione reversibile dei fenomeni fisici si scontrava apertamente con l'esperienza, di cui si fece carico soprattutto la termodinamica, dei fenomeni biologici, dissipativi ed entropici, nei quali il tempo assume una direzione ben precisa, proprio a causa dell'inevitabile perdita energetica che essi comportano. Le caratteristiche che abbiamo ritrovato nella traduzione sono dunque le caratteristiche stesse della storia. Parliamo di storia, infatti, nel caso di processi irreversibili, asimmetrici ed entropici, laddove cioè avvertiamo che non è possibile tornare indietro, laddove siamo di fronte a eventi che cambiano il corso del mondo o della nostra vita, eventi che non hanno bisogno di essere eclatanti. In fondo, eventi di questo tipo accadono a ogni istante, secondo la nostra sono la nostra storia ad ogni istante. Chi sta e opera nella storia, scrive Gadamer, ha coscienza del fatto che nulla ritorna. Possiamo quindi concludere sulla base di queste considerazioni che la traduzione è un fenomeno storico perché condivide con la storia quelle caratteristiche che l'idealizzazione cosmologica del mito di Crono o la fisica della meccanica razionale vorrebbero eliminare: la simmetria, l'irreversibilità e l'entropia. La simmetria perché non c'è una riproduzione esatta né degli elementi né delle relazioni presenti in una lingua quando si passa alla sua traduzione in un'altra lingua. L'irreversibilità perché, stante questa asimmetria, non è possibile ricostruire perfettamente il testo originale, e cioè tornare indietro. L'entropia perché questa stessa irreversibilità implica una perdita dei significati originari, e cioè una perdita di informazione. Tutte queste caratteristiche costringono a rinunciare a ogni concezione digitale e composizionale delle lingue, delle quali si deve perciò piuttosto dire che hanno la natura del continuo, che hanno cioè una natura analogica. Proprio per questo ha allora senso, a mio parere, parlare di incommensurabilità, perché l'incommensurabilità è la condizione del continuo. E i greci chiamavano le grandezze incommensurabili con una parola che conduce alle considerazioni appena fatte, ovvero asiummetron, che letteralmente significa appunto incommensurabile. Che cosa può significare tutto questo per una politica della traduzione? Quali possono essere le conseguenze dell'affermazione del carattere storico della traduzione nei termini in cui ho cercato di parlarne? È evidente da quanto detto che la traduzione non è un processo conservativo, è un processo inevitabilmente trasformativo, segnato dall'irreversibilità e quindi possiamo dire progressivo. Una volta iniziato, il processo traduttivo, che è un processo inevitabile, in quanto nessuna cultura e persino nessun organismo può esistere senza tradurre, non si può tornare indietro.
Questo significa che tutti i movimenti identitari, che in qualche modo hanno sempre un carattere conservativo, se non regressivo, sono in fondo antistorici. Il mito di Crono si trova non a caso in un dialogo dedicato al politico. L'ordine politico dovrebbe, secondo Platone, ispirarsi il più possibile all'ordine cosmologico. Il mito di Crono rappresenta la quintessenza dell'elevazione della conservazione, del ripristino dell'equilibrio e quindi della necessità di evitare ogni deviazione a principi politici. A una tale idea si ispira del resto il concetto più politico di tutti, quello della giustizia, tant'è che il suo simbolo è la bilancia, il segno dell'uguaglianza. E tuttavia dobbiamo chiederci se mai la giustizia possa davvero ripristinare l'ordine precedente, riportare indietro l'orologio, far sì che quel che è successo non sia successo. Cosa forse neanche auspicabile, perché il senso stesso dell'irreversibilità delle azioni è, a ben vedere, il miglior deterrente contro ogni azione distruttiva, e se si è consapevoli che il male che si fa non può essere mai completamente riparato, forse si è meno propensi a farlo. C'è quindi un insegnamento che possiamo trarre dalla traduzione come pratica irreversibile, che non si può mai rendere completamente giustizia perché è la storia stessa a impedirlo. Ma questo, più che rinunciare alla giustizia, può spingerci forse verso un'altra idea di giustizia, non più come ripristino dell'equilibrio, emblematicamente rappresentato dalla legge del taglione, la cui formula potrebbe bene essere assunta come una formula della traduzione perfetta, occhio per occhio, dente per dente. La traduzione insegna che questa equivalenza non è possibile, e proprio perché ogni evento storico è irreversibile. Ma affinché si possa fare strada un'altra idea di giustizia, occorre osservare che in questo movimento entropico, che porta con sé una inevitabile perdita, c'è anche qualcos'altro. Dal punto di vista fisico, l'entropia ha un significato quasi esclusivamente negativo. Un aumento di entropia in un sistema, in quanto comporta una perdita di informazioni, equivale a un aumento del disordine complessivo. La traduzione, invece, è una pratica trasformativa e in questo senso anche creativa. Come creativo è ogni processo vitale. Il suo movimento entropico non è solo negativo, non porta a un aumento del disordine, ma permette il passaggio a un altro ordine, a una nuova configurazione concettuale e semantica. Tradurre e trasformare. È questo, alla fine, che fa della traduzione un fenomeno non meramente temporale, e cioè meramente fisico, ma, come ho detto, storico, il che è un'ottima introduzione, penso, per la relazione successiva. Perché la storia è più che tempo, è costruzione, elaborazione e trasformazione di significati, non un aumento del disordine, ma una trasformazione dell'ordine, e cioè del mondo. Comprendere perciò la storia, e quindi la politica e l'etica, e addirittura il loro concetto fondamentale, la giustizia, alla luce della traduzione, e cioè non come equilibrio, secondo la clausola occhio per occhio, dente per dente, ma come trasformazione e creazione, è forse la sfida più grande a cui la traduzione ci conduce. Grazie.